Sono i cittadini di Vicenza che hanno sostenuto questa iniziativa. Io ho fatto soprattutto il primo cittadino, ovviamente l'ho sposata, l'abbiamo fatta nostra. Cittadino onorario, Paolo Rossi, il Pablito nazionale da oggi è nuovamente un tutt'uno con Vicenza. Quella Vicenza e quell'Ane che lo accolsero e gli portarono fortuna lanciandolo nel mondo del calcio. Un consiglio comunale per l'occasione bianco-rosso che all'unanimità ha votato la mozione che gli conferisce la cittadinanza onoraria. Questa cittadinanza onoraria mi fa veramente piacere perché è un po' come dire l'oliva nel martini, no? È una cosa che suggella qualcosa di bello, di straordinario. Insomma, a me fa piacere anche e soprattutto una cosa, soprattutto per l'affetto della gente. Pomeriggio intenso iniziato a Palazzo Cordellina alla mostra organizzata da Antonio Santagiuliani Eterna leggenda, cimeli del grande Torino la cui vita si spense nell'incidente di Superga, ricordi di un calcio giocato da altri tempi. Rimane tutto ciò che è stato fatto e tutto quello che hanno portato, diciamo, a livello diciamo, di notorietà, quello che sono riusciti a dare non solo a Torino ma all'Italia intera. Difficile resistere ad un palleggio, tanto più se ai piedi ti trovi un pallone in cuoio degli anni 30. Un amore, quello di Vicenza per Pablito, che si traduce anche in un'altra singolare iniziativa, quella dello storico Caffè Pigafetta, che gli tributa una vera e propria miscela. Abbiamo preparato una miscela proprio per Pablito. È un caffè contemplativo, amabile, dolce, leggermente corposo. Noi lo abbiamo voluto ricordare con questa miscela perché quando giocava nel Vicenza veniva da noi a degustare il nostro caffè.